Premessa. Quando nel lontano 37 ho superato l'esame biennale di storia dell'arte, disciplina allora obbligatoria per tutti, alla facoltà di lettere dell'Università di Torino, riforma dei vecchi di Valcismon del piano di studi, osai proporre alla docente professoressa Anna Maria Brizio quale argomento per la mia tesi di laurea la scapigliatura lombarda e Daniele Ranzoni. Ne ricevetti un consenso immediato. La scuola torinese di storia dell'arte era idea di Lionello Venturi, era nei modi e con gli strumenti dell'epoca un'officina di studi sull'Ottocento. La Brizia vi svolgeva un corso monografico di influente efficacia orientatrice. Stava allora maturando la prima e drammatica edizione del suo Ottocento-Novecento. Il drappello dei laureandi era numericamente esiguo, perché il rigore accademico della giovane docente, congiunto all'arduo dinamismo storicistico, intervenuto ad allargare gli orizzonti della sua iniziale formazione, sulla pura visibilità, esigeva umiltà e coraggio, e tuttavia le tesi in cantiere sull'Ottocento italiano già salivano, che io ricordi, almeno a 3: Fontanesi, Marocchetti e Ranzoni. Da Torino il mio territorio di ricerca dovette ovviamente spostarsi su Verbania e Milano, e subito mi occorse di operare dentro e fuori i confini di esso, con una partecipazione all'argomento che non conobbe cedimenti di fervore. Eppure mi angustiavano aporie di natura teorico-estetica, messa per così dire alla prova con la tipica e sorprendente figura della Ranzoni, il breviario crociano, quel vietico ascetico e perentorio, che era per molti una botte di ferro, mi stava stretto. Ma come uscire da tanta certezza teoretica senza conoscere o poter intravedere un'alternativa che fosse insieme meno astraente, meno schematica e altrettanto rassicurante? Ne riusciva a convincermi ad un nuovo credo alla critica all'assolutismo idealistico crociano, che ora sui toni polemici della querela, ora su quelli alti della crociata, all'insegna della universale relatività. Il cattedratico di filosofia teoretica, professor Annibale Pastore, andava conducendo durante il corso di estetica, da me frequentato con pochi altri ansiosi.